A Brizza, a Brizza, chiudi la presa! One warning! Go! Stop! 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 Il tuo sgaccio, lui era così e lui ha voluto la mano. Corato! Rotazione del colcio! Rotazione del colcio! Brizza, Brizza, Brizza! Go! Da lì! Da lì! Go! Da lì! Go! Oh! Paganie! Paganie Erme vince il nazionale della categoria del 90 kg. Paganie Erme... ahu